Questa è la storia dello spionaggio e controspionaggio nella Serenissima. Per secoli Venezia fa della raccolta di informazioni, sorveglianza e segretezza una componente essenziale per la propria stabilità. Tra 500 e 600 è considerato uno degli stati più informati d'Europa, con sistema capace di seguire ciò che accade entro e oltre i suoi confini, grazie alla sua complessa macchina amministrativa e diplomatica. Protagonisti in questo compito sono gli inquisitori di Stato, tre magistrati istituiti nel 1539 incaricati di vigilare sulla sicurezza della Repubblica, prevenire tradimenti, controllare fughe di notizie, indagare su attività sospette. Una delle principali preoccupazioni sono i forestieri. Venezia vive di traffici internazionali, ma questa la espone anche alla concorrenza, alle manovre politiche e alle spie di potenze come l'Austria, la Spagna o l'Impero Ottomano. I nemici dello Stato si scambiano spesso informazioni utilizzando ambienti come ad esempio osterie, conventi, botteghe di speziali e studi di medici itineranti, luoghi che vengono per questo monitorati dalle autorità. Molto contributo lo offrono gli stessi cittadini. Chiunque nota comportamenti sospetti li segnala agli inquisitori, inserendo denunce firmate e dettagliate nelle bocche di leone, presenti in vari punti della città. Venezia si preoccupa anche di monitorare la posta. Le lettere delle persone attenzionate vengono aperte di nascosto da specialisti capaci di richiuderle senza lasciare tracce evidenti, una pratica comune in molti stati europei dell'epoca. Le informazioni ottenute integrano il quadro che la Repubblica costruisce anche attraverso la sua vasta rete diplomatica. Per mantenere al sicuro le comunicazioni più cruciali, la Serenissima utilizza la crittografia. Già da 400 vengono usati cifrari a sostituzione e complessi nomenclatori che combinano alfabeti cifrati e tabelle di simboli per indicare nomi, luoghi e concetti politici. Il cuore più sensibile della sicurezza veneziana è l'arsenale, il grande complesso di cantieri navali fondamentale per il potere marittimo. I metodi di costruzione, i tempi di varo e la consistenza della flotta sono segreti di Stato. Ai nemici della Repubblica scoperti spettano processi rapidi, condotti con grande prudenza e spesso lontani dalla scena pubblica, a cui seguono condanne pesanti, molte volte capitali.